Benvenuti nella città dei crolli. È il rischio che incombe su Agrigento se non si correrà seriamente in tempi rapidi ai ripari. Il centro storico rappresenta certamente il simbolo più alto di questo fenomeno franoso. Un contesto allarmante scandito anche da un costone che scivola lentamente ma inesorabilmente a valle e da una cattedrale inagibile chiusa al culto. L'assessore comunale al ramo, Maurizio Masone, confida parecchio sul tavolo tecnico che è stato istituito, divenuto ormai permanente e ad ampio respiro. Ormai c'è un tavolo che guarda la cattedrale, guarda il viale, guarda via Papa Luciani. Diciamo che l'emergenza ormai è sul tavolo e speriamo che venga affrontata. Vorremmo alcune certezze, in particolare sulle risorse e sui tempi di realizzazione. E le risorse non possono che essere regionali, perché questi sono soldi che non solo il Comune non ce l'ha, ma anche la tipologia dell'emergenza non può essere lasciata semplicemente al Comune. E a proposito di centro storico, l'amministrazione comunale di Agrigento continua a manifestare interesse e attenzione, aderendo, spiega Masone, all'Associazione delle Città d'Arte e Cultura, assieme ad alcune città siciliane, e firmando un protocollo d'intesa con la Regione per intervenire concretamente. E i primi interventi di riqualificazione destinati alla zona più antica della città nell'ambito del progetto Terravecchia sono stati avviati, oltre 3 milioni di euro per realizzare 36 alloggi, 9 a carico del Comune, 27 dei privati. Un progetto che continua ad alimentare però tante polemiche. Maurizio Masone, appena insediato, si è trovato fra le mani il progetto e in uno stadio molto avanzato, tale da non poter tornare indietro, osserva l'assessore. Disinnescare la bomba è stato allora il suo primo obiettivo, come? Coinvolgendo, cosa che ha fatto subito, il territorio e accogliendo le proposte che sono arrivate sul suo tavolo. Abbiamo questo elenco di cose interessanti che sono emerse e che stiamo a uno prendendo e mettendo su carta nel progetto e li stiamo in alcuni casi attuando. Voglio fare alcuni esempi, se mi permetti, velocemente. E intanto la questione della tipologia del materiale, non più cemento armato ma andiamo alla muratura armata. La seconda cosa era la questione della preoccupazione archeologica. Abbiamo fatto l'accordo con la sovrintendenza il 13 febbraio, ci ha risposto positivamente per effettuare la trincea e i saggi. Terzo, il recupero della chiesetta che era lì allocata. In quel caso si è deciso insieme alla sovrintendenza non solo di valorizzarla, ma di ampliare lo scavo attorno per verificare se c'erano resti attorno alla chiesa. Anche questo è stato fatto. Si è verificata la questione della piazza. Noi là ci sarà un giardino, un vero e proprio giardino con 3 accessi pubblici, aperto a tutti. E la questione delle strade, la sistemazione di via Barone, dei cortili, questa è una cosa estremamente importante.